ah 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 Iniziamo con il solito Meteor shower in Russia Russia Immaginaci un personaggio in Nanotuta qui Crysis come personaggio Crysis Maximum armor C'è ne skill in telemiche Indurisce diventata invisibile Sarebbe fin Mie Eclisso Mie Eclisso Poi ti dà un pugno, ti stacca la testa, Frog Tipo, te lo dà come Tusk il pugno Che ti manda in aria con la caprioletta Vuole uno sponge Dai, Alexino, cos'è? Hai raggi quitato già prima ancora di vederci all'opera? No, non è PC E metto il shower Metto il shower E' un Alexino PC Rappo C'è uno livello 62 contro Minchiono Kiwi quant'hai di livello? Quanto sei di livello, Kiwi? Forse 50, come so Fai schifo Sei un nerd di merda e fai schifo Senti, io c'ho la bloodstone di quelli che hanno giocato alla beta Anche io? No, io c'ho quella mitica Ma chi se ne frega Che c'è quella rara? Qualcuno te l'ha chiesto, un buffone? Un culi, coglione di merda Buffone? La famiglia Dai, vieni Che odio Mi faccio 10-4 sul culo perché ti faccio saltare Eh sì, vieni, pet Vieni, pentra Minchia Venomancer Venomancer Ma chi cazzo usiamo? Io solo vorrei prendere Venom Nooo, l'odio io il Venomancer Spona quei vermini che non ponono il culo Nessuno picca Nessuno picca No, no Di nuovo clink Facciamola vincere ai creep la partita Picca E prende il nuovo clink Fa un culo Bravo Io budge Pudge Vediamo cosa si piglia al lore Veripud, gemerd Io sarei andato di giocare un po' al mondo un vecchio Magnus No, io finchè non prendono qualcosa io me ne sto Ha preso Pudge Pudge Hanno preso Servirebbe un Outward Devourer Kiwi per qua No, Pudge O se no random, cosa volete? Niente No Keeper off the light Io uno che sai usare, non prendere cazzate Keeper, Keeper, Keeper A parte l'uomo orso E' l'uomo orso Io sono fatto l'android Merda, con quelle ascette da cazzone Ora, ora fai random e c'è l'android Oh, ma c'è l'android Oh, la scorsa volta ho usato bene pure Ken Puttana Ma siete dei pezzi di figli di puttana Dovete andare a fare in culo FUIGA FUIGA, che cazzo vuoi? E ma che cazzo prendo? Mmm, Warlock Sarei tentato allora se c'ho Warlock Prendi bondage Daffanculo bondage Giù ci vado di faceless boy Daffanculo Siiii L'hard carry alla cazzo di cane Vado in myth Myth ragazzi Myth Sei scemo Cosa lo scrivi che siamo tutti su ts? Guarda che ci fanno il culo Raga figlio Magnus Scusa diti Cosa diti? Ah, va bene Dai Pè Vengo con te in top E lo leggo di un bot Raga che gruppo di merda vi prego Minchia di blue No aspetta Danny No no Vai tu con Perché prendi dei personaggi che non servano a un cazzo di niente? No vieni Facciamo Facciamo Un mille Un ranged Eh eh infatti Ti ho mandato sottolineare Si chi minchia giocatela Siamo fatte tre minchia Una se la facciamo anche a Cascopola di minchia Vabbè ho capito Ma prendi un personaggio decente Anzi è meglio se stiamo insieme Minchia void non è decente Le ultime Aspetta il juggernaut L'omni slash passa attraverso la crono Si Lo sai cosa voglio dire Che Cioè finchè non sei farmato Non servano a minchia di niente Vado io in top Ok Merda In mid del faceless madonna Poi sei in mid contro pazzi Ti fa un culo Un culo io Voglio di merda oh A me era meglio due ranged che così rompeva Meglio equilibrare Meglio equilibrare No secondo me è meglio con juggernaut Io con te Ale era meglio Perché con le ultimate ce li facciamo Io faccio Faccio la reverse Ma non c'è nessuna Ma te la manche Anche Demi Se comincia a spammare frecce L'ho ammazzata subito No Non basta il tempo Vabbè ha provato Ok Sta giunglando a Doom Questa è pazzi Ma l'ha sentito Si ma lui va al pullare C'ha le ali super mitiche divine Ultra Platinum Edition Eh Oh ma veramente Wow veramente veramente Ma che pacco Qua è il Sand King Sand King Wow Cosa vuoi fare? Già il 2 Già il 2 il Doom Wow Sand King Ehi stai dicendo che mia figlia è Sand King Ma come ti permette? Dice a mia figlia Che è una Sand King Come ti permette? Cazzo Sto coso è un cazzo di down all'inizio Proprio un culo Ma in compenso Se vogliono Ti schiacciano in un attimo Anche Come una nocciolina La mia potenza aumenta? La mia potenza aumenta? Certo Oh basta grassone vai via Cazzo Minchia se ti spacco Pudge Cazzo gli puzza il culo Se li prende Se li prende Ragazzi Cazzo i suoi Ma tanto la racca subito Manca Usand Kinga eh Usand Kinga Wow manca Usand Kinga Ma come si permette eh Questa non do una top No sbagliate Quanto cazzo si muove? Ma avete minchia Oh bello La pinta di MotoGP sotto casa ragazzi Pò di MotoGP sotto casa Che f***a Provo Pudge Provo Pudge Provo Pudge Non stai prendendo un elastic Pudge Provo Pudge Il camionato di Kuala Lumpur In chi al corriere Guarda la f*** No Non ci muoio per il corriere Non devi spamentarmeli Danny però eh No Ho deciso io Ehm Ma quanto l'hanno lasciata libera la lane Perché li ho devastati con Link Guarda quanta vita hanno Bravo Ricky Ah Non ci vuoi Bisogna andare a rompere il c***o qua Aspetta che puoi comprare scarpe della Nike No non posso Aspetta non ti avventurare da solo stregone Che se lo prendo Occhio che ti arriva Usand Kinga Si si fanno arrivare E vieni vieni qua vieni qua Gli dobbiamo impedire di farmare a Doom Si ma anche noi spiamo di meno E' qua tanto eh Ok l'importante è impedirgli di farmare Arrassali Danny Arrassali il giro Sei Granger? Io non ce la faccio Minchia come li scoppiano i poveri creep Ti abbaggia appena sono sei Ti passi te lo giuro Sto andando in giungla eh La Doom Eeeh Faccio il inizio Ho preso troppo il damage Bravo bravo così Abbassali la vita il più possibile Quando ne ha poca poi la ammazzere Ricky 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 ti flancano Ok Cos'è che flancano? Ma stanno gli un kill ancora per farlo Vieni puttana Vieni pure Aspetta aspetta io farmo eh così in solo lane Bordello Bordello Io gli rompo il culo perchè Ti lascio farmare la Doom E' qua di nuovo Minchia a pezzi la Doom Ma facciamo... Qualc... Cioè ma ammazziamola Ricky Eh io ci sto cercando di farlo a tre ore perchè gli impedisco di farmare Guarda Eh lo so Sta cercando di pullare ma non ce la fa Pudge mi sa Verrà da noi sicuro perchè stia rompendo troppo il cazzo qua Andiamocene su tuttore Eh no ha tentato di hoccarmi Ah ok Basta Sarà un coglione Io son più bravo Adesso andrà a pullare eh Che ansia Puck lui il suo cazzo di... Come state... Tenete bene su? Sì dai più o meno Danny... Perché non chiedi nemmeno mid? Raga mancano botte Raga mancano botte Che palle ogni volta che diventa lì nella pittina strale No è normale lascio stare Alla assata il bunker Ok E' oce perchè se mancano botte magari ci venga una roba di coglione Mancano tutte e due Minchia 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 Pudge con il double damage non osa nemmeno stoccarmi scappa subito Agreed Agreed Continuiamo a essere soli Che c'è? Eh Pudge mi sa Non ho capito Dai vari Si su Steam sei te? No No non è lui Eh chi cazzo è allora? Pudge miss ripeto Pudge miss Arriverà qua da noi eri Corriere! Grande! Vai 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 No! Pezzo di merda Ma raga Mi ha preso No non ci credo Niente Valle Valpaggio a caso Eh mi ha preso di culo Era qua giù Vabbè l'importante è che io ho ammazzato la zonigarda Giuga Oh ci ci sta No no vattene via che ti hooka Vattene via vattene via Muoviti a zik zack Vabbè Di puttana Che sfiga Che sfiga si Era morto Se avevo l'omnislash erano morti entrambi Ah nemmeno L'avevo quasi ucciso Torno a farmare Devo farmi la maschera La polizia Ho comprato le ward Continua a mancare il Pudge immagino Vado a metterli a lane Oh no è in me Servirebbe una lane ward Si la metto qua Aspetta Qua Un secondo sto arrivando Adesso faccio il 6 comunque Se avessi avuto i golem gli avrei fatto il culo a tutti Ok adesso vediamo Eh la doom sarà tornata in jungle Mi sta di nuovo Che due coglioni wisp Sì vabbè c'è la ward Non ti preoccupi Non è wisp E cosa vabbè Perciò non devo dire più che missa No lo puoi dire se mi vuoi aiutare Missa Eh perchè è notte non ho un ward qui perciò non lo vedo Oh l'omnislash eh Se vuoi possiamo andare in su Io ho Goden Io ho Goden Andiamo andiamo Io lo vedo male sul corriere con un Pudge che è missa Vai Questa stai cazzo di creep di merda Minchia Velo male che pullavano Chissà Ma ci fanno di bringer qui Ma ma perchè se ci sono due in line Pudge stanno andando top con la ace No lascio Aspetta che vado un attimo in giungla Fare un mob No che c'è pace che sta venendo qua Dove fai in giungla a fare un mob? Aspetta c'ho l'invisibilità ma che Spero che non sia qua nei dintorni da me Che cazzo è andata sulla lane sul farm O farma dentro o nella nostra giungla Vado ad aiutare Kiwi Non preoccupare questo qui lo sfondo minchia Vieni avanti No no di sicuro non torna io Merda Ma cosa viene che non c'è? Chi è rimasto? Non potete dire che non vi ho pisato però Girano già eh Loro vanno già in giro a girare Quindi giriamo anche noi Quando mi arriva la maschera si arrivo Aspetta Ale aspetta che arrivi anch'io che Cerchiamo di fottere con un botto vai Ma che se devo fare? No! Corri uno Cosa vuoi fare? Vai vai dagli addosso perchè col dotto non ce la faccio Dai corri coglione Oh Bravo Dai bella Spingete spingete voi Faccio gli stivali del mana e vi do un po' di mana Vai giunisso Occhio che potrebbe venire top ragazzi Io vi ho messo una ward qua quindi Sì l'ho vista l'ho vista Tirano tutti i bastardi Allora giungiamo il sand king che è ancora il 5 eh Per favore vado a farmelo io Ti posso venire a dare una mano? Vieni Penso che abbiano una ward qui e spero che non siano tutti in giungla sennò io sono morto Ehm sta attento alla doom guard La doom guard è in mid Oh! Corriere! No non è la doom è Pudge Di nuovo il corriere gli riesce a fare Nooo Nooo No scappa Dai Minchia quante botte Ehm che culo che ti è venuto il freeze Nooo No no vai via vai via Lo prendiamo da sopra Sta arrivando Che cazzo Si è teleportato usato la TP Bastardo Tutte e due però Vieni anche qui Danny però stai in lane e non andare a chinglare non ti serve a te Ora no Oh andiamo a gancare il top Ce li potremmo fare o anche Ho anche la level scolarity Ma spingiamo il mid guarda Attenzione a non farvi ganciare da qua State sempre dietro i mine Guarda chi c'è lì Ma avessi avuto la... Minchia Basta No devo... Oh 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 venite venite Manca un momento di mentirale l'ansia Perfiglia di torno Nooooo Mi ha ganciato mi ha quasi ucciso anche Eh ma grazie Torniamo a spingere gli in mid vai Sì sì vai Aspetta che ti do il mana Ti do il mana Vai ottimo Io il golem a volendo Che l'ho tenuto Ancora non lo uso Ehi Aspetta il mio last Oh cosa vuoi? Ehi Il cazzo è un po' vivo Che male Ragazzi vengo da voi Io non puciamo Qua continuiamo a pushare Pushate, pushate un top Oh Ti ho detto Minchia quanti sono L'ho pagata un pò Prendono un coso e non mi ricordi Ragazzi l'ammazzi Oh no la faccio Raga scendete in mid per andare in Danny No no Cosa andiamo in mid? Sono tutti lì? Sono tutti morti Ma ormai li avete Vabbè Dany va a gianglare Non va a gianglare Danny ma vado per usare solo l'ultimo e che vado a gianglare ma usa la sui loro minion la ultima no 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 deve farlo sulla giugla prende più soldi e più expert e più ho capito ma non nel momento in cui dobbiamo fare danno alla torre dai cazzo scendiamo scendiamo 25 secondi ho il cazzo di ond tra quanto ce l'hai la crono vengo in mid raga non sarebbe male arrivo tp arrivo sento che ti ucca si si c'è il double damage no no aspetta ma sta venendo di qua c'è il double damage non andate di dietro a chi? chi ha il double? voi sono nel fiume hanno tutti il double damage tutti? no no sono di un strutturale paggio sono tutti nel fiume volevo dire però decidiamoci ho perso la mia come si farò uno spettacolare paggio da stop faccia con la cazzo di Doom guarda andiamo a prendere Pudge no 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 ecco gli amici io ho ragazzi volete gli faccio la diverse mi butto mezzo mi faccio la diverse vado su loro eh non li vedo più li vedevano li vedevano li vedevano perchè loro vi vedono e voi non vedete loro cioè postate sopra o state sotto stai danni qua sopra venite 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 vieni vieni danni postate sotto o state sopra non cioè non state nel fiume o qua o qua ma perchè non lupate il corriere comunque loro ora aspettano di uccarci eh non so le uccano uno e poi partono e io sto sentando di buttarmi in mezzo io sto aspettando te oh dovresti aprire tu tu con la cronosfera dovresti aprire no no lui col robot perchè me li mette tutti in un punto e dopo io faccio la cronosfera oddio ce n'è forza troia sono tutti qua aspettate dieci secondi mi servirebbe mana qualcuno a mana ok un secondo fk eh raga ci prendono non li useri ricchi non li useri ricchi un tecolons ce l'hai l'ami slash? ah no non ingaggiamo proprio è diverso in caso ingaggassero loro ce l'hai? si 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 ok l'ins fuori anche danni dai 3v5 fai pausa pausa ники vabbè scrive nella chat principale sto gioco di merda Raga raga, merda, non sapevo che non mettevano calza M'ha tombato Addio, dalla merda raga Awe, son bastardi No Awe, potevo fare una roba perfetta Dai, minchia, perché non c'è Sì, vabbè, ma sono dei bastardi Vabbè, vado in base anch'io, raga, almeno recco Tanto Crasciato, no, minchia, dai, però Potremmo fare una roba perfetta E Danny torna in mid, c'è il bo Ma nessuno lo sta comprovando Eccomi, scusate Danny è crashato Ma cosa fa? Danny è crashato E quindi Non lo so Perché è andato lì? Ma non è che lui controlla Ma ragazzi sono io E quindi perché va dritto? Non lo so, non lo so Sarà un bug Mettete pausa Ricky puoi mettere pausa Ricky Ma cazzo Ma perché? Ma perché? Per toglierli dalla torre Ma metti qua Io l'ho già, l'ho già fatta io L'ho già sprecata Non me la faccio Idem Era per toglierli dalla torre Porca troia Raga, mi hai cauto la linea, porco dio Abbiamo notato Spostatela no DTS Ma non è Rientra in TTS Arrivo io Non mi fa collegare C'è un'idea Una fine idea Soprattutto ora Che testa di cazzo Vieni Riprovoci Riprovoci Ci sono Posso io Ok Dai riproviamo Cazzo Riproviamoci C'è la ultima Io si Io sono senza ultima Io ho tutti però Vieni Termi Sì Che culo Ci prendono Se qualcuno di noi Non fa un'iniziativa Ci prendono Eh ma se io non li vedo Raga non posso Buttarmi in mezzo a caso Ma c'è facile Si è fottuto Si è fottuto Vai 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 Senti attenti Senti che c'è Merda Merda No merda Sì No di me Il torno è un bisognito Vattene via Dai Tutto perché Non abbiamo Perché hanno levato La pausa prima Ve lo giuro Io sono morto Con l'ultimo tick Del dot di doom Incredibile Cazzo di frosh Abbiamo perso due team fight Che potevamo stravincere Di brutto Non troppo girare il cazzo Sta cosa Dopo si è farmato un casino No Non si rivela Ma basta Non rodo il cazzo Per un casino E sta partita Sì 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 Vedo un attimo Gianglario Non ho farm Alec mi ha levato tutto Quando Le mo le possono fare Quando le mo le possono fare Ci vogliono fare il top testa di cazzo, testa di cazzo io 40 secondi, cazzo di veste di merda questo vado io bot mi sto andando top io un 35 secondi, ho di nuovo ultimo ce li facciamo io ho 25, 23 secondi, ho l'ultimate 25, io vedrai che lo ingaggiamo prima però guarda che mi voleva prendere 15 secondi, dov'è il pudge raga? è qua voleva prendere eccolo guarda, lo vedete? si ho messo la ward e loro non lo fanno ho l'ultima vai vai vai, ce li possiamo fare tutti eh, aspetta devo passare di qua, aspetta lui vuole dare visione per prendere meno venite, venite, venite ottimo no, non ci credo dai, che è andato si è rimasto un Tide che vabbè sicura testa di cazzo, coglioni di merda, vaffanculo ok, scusate e ora vai ti do io una pozza, vieni qua vabbè, il mana lo recupero da un po' bella ma no, ma te la sei fatta togliere doppia ce la siamo fatta togliere anche tu, beh come l'hai fatto? boh non so perché si è fatto colpire ma va, non gliene neanche ha grati si, ti ha colpito la torta vabbè via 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 io ce l'ho la ulti perché punta sempre a me il Doom di merda ah, ora piangono eh me ne frega un cazzo, guarda teste di cazzo, va poi do una micro gianglata, va tipo qua aspetta mi prendo la mia blada eist guarda in top vogliono di nuovo rifare il top andiamo top kiwi hai la crono? sono a mana raga potete dare una io ho la ulti sono a mana vicky dammi un po' di vita, please help, help, la... la Doomguard ma... ooooooh il link alquim te l'hai l'ultimo in te di chi? guardate co, si ce l'ho ma dovete farmi lui eh, aspetta che sta arrivando Doombringer su no no raga e chiamo ma ce li facciamo basta che li togliete parte io manco eh e io pace da solo non me lo posso arrivare andiamoci guarda che vuole lasciare ma purtroppo mi ha fatto la Doomguard proprio male cioè ho sbagliato io c'è la Doomguard di lato c'è la Doomguard di lato siamo sulla difensiva amen la torre ma è meglio che perdere un pin fai attenti ragazzi mi sono arrivati che io mi chiami mi puntano subito perché sanno tu prendono bonte se faccio da occhio di chi eh non è il limite continuano a spingere bravo Dany, portali nei boschi che eeeh quando volete tutti insieme vai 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 dai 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 li comincio a chiudere sperando che eh va vai vai oh ma va a f***o dammelo anche fa no che errore non ci credo no venite a vederlo vieni qua tu non riuscito anche ad attivarmela la no si è suicidato di nuovo la polarity e non ti molla e corre non lo prendi dietro abbiamo quel coglione di merda di di pack non posso mollarli così ma poi perchè ho fatto riuscito a farla reversa e non me l'attivare ho bisogno di mana bene recato un po' di mana nessuna mana ottimo però io non devo arrivare io ce l'ho no fra 40 secondi lasciamogli il mid e devo farmi la blink raga assolutamente double damage spendilo però dobbiamo far male io arrivo no non lo corro ne un cazzo io vado un po' a farmare mi spiace eh no però peccato perchè con double damage potevamo fare a me arriva la blink raga bisogna chiuderla in mezz'ora perchè io ho il massimo più di te mi serve eriky puoi darmi un po' di vita di dove stai eh c'è il send kinga eh aspettate che arrivi la blink però se non lo prendete raga attenti attenti che qua c'è coso c'è pagina non fate di prendere danny wow danny ce l'ho detto A TE MIA mana mana nary nary ottimo io ho il golem fra 50 secondi ok tempo legge tra quanto hai la crono ce l'hai? scendi scendi fino a che mi ricarico il mana sono in ulti agreed disabiliti fatta che arrivo eh vado a prendere un mob e arrivo anch'io yes sono ok dove cazzo sono andati? eccole lì volevano vedi che ho messo una ward vogliono farci la guardia io la bling chi è che sta andando così? non andare se si sono invisibile si si però non si sa mai dovrebbero sempre avere un asso un asso sicuramente c'è qualcuno in stelto eh sono blingato vai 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 adesso dobbiamo incargli vai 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 io me ne vado no cosa? ti ma Toa non Toa non me ne vado ma Toa no no vieni qua vieni qua vieni qua ohhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhh Uhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhhh Grazie Rishima al golem Non ti ricordo Arrivo, arrivo, arrivo Vabbè, busciamo, busciamo Non hanno la Doom Raga, protezioni di Shiva o Gloving? No Ma cazzo vuoi? No, cazzo Oh mamma mia Basta, basta Basta, becchiamo Vabbè, non me lo compro il Mi rientro Ancora Pusciamogli il bot Beh, un mob della giungla lasciatelo Uno contato Eeeh Pugnale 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 Lascio per un attimo Ok Eeeh Usciare Raga, state attenti perché io sto qua ma Lo so, sto rischiando un bordello Ma non farvi prendere lui Ecco Che figlio di troia Mi sta arrivando Oh ma fa la carica Cosa vuoi fare Pugnale Grassone di merda Yes Top Tento che corre, corrono attenti che ci rischiano di prendere Ho l'Omnislash Corriere, il corriere Si, l'ho tolto io Oh la Doom, la Doom Ma sono tutti lì Chi se ne frega Oh l'Omnislash Venite, venite, venite Basta, cracosfera Da Doom Da Doom Da Doom Oh che male Aspetta Ma ne batte un cazzo eh Spacco la testa Si UURA Da te pure No Ma ora di dot Dove andare? Ok Dai dai dai, pushiamo il bot Dai Breccate il mana Bravi Grazie Qualcuno ha una tp, qualcuno ha una tp da attestanza Servo Dopo vi lasciate il corriere Ah, ti ho fatto una cosa, dai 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 Attento Merda, merda, merda Grazie Coglioni Potete dare mana Occhio che arriva la Doom 25 secondi e posso rifare l'Omnia Come vuoi Io ho il golem Io ho 15 secondi e ho l'Ultimate Vado a prendere un mignone attorno C'è un coso aggiungato Cosa minaccioso Danny Il roshan, raga Chi è che si deve avere a fare con me? Arrivo Minchia se fa male Ma noi di più Cazzo in due Grazie Danny Te lo devi aggrare un attimo No, vai Ah, mi sta scoppiando Merda Si Pena quella mia vita di chi vai pure Uh Uuuuuh Beh io torno un attimo in base che Che prendi la roba C'era qualcuno lì? Chiuetto? No Ok Cioè se guardate il mio inventario Da 20 minuti sono passate a 30 con 2 items To battle Surfly now Surfly now Vediamo quanto attacco veloce BAM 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 Io dici No io guardami Guarda il mio inventario Patta patta che ora In top c'è Il grassone Si ma C'è Se volete andatevelo a sbranare Io gli pusho il putt Suca la minchia Dove cazzo sono andati loro? Giusto per curiosità eh Minchia No Danny muola me la mano Mi prendo la mia blade Ma non ha paura di me sto qua? Non ha capito Ti sbrano coglione Ti spacco la mano Grande Dai venite mid Sta arrivando Comincio a essere Oh ma che ho cazzo fatto? Stai prendendo me la lascio più grande Eh oramai tanto a buca vita Un piatti questo Siiii Oh cazzo no Tanto leggi una stronza ahahahahah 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 dammi un attimo, posso fare una cosa? si? no ma facciamogli la torre raga si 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 appunto, manca Pudge c'è? c'è a dir la verità ancora? ahahah agree indietreccio boom bastare aspettate eh cioè vado un attimo allo shop a comprare una cosa facciamogli la razza intanto vado fategliela, fategliela bravissimo, e ora? sei contento e felice? vieni qua kiwi tranquillo mi ricalico la vita, non serve detto che non serviva vabbè ma non importa, ti da rigenerazione mentre sei qui vai danny, pusciamogli il top bravo faccio, sempre buono il gancho agree vado vado andiamo a fargli il top ma non ma c'è tentano di resistere almeno a cosa vado ok aspettate un attimo da comprarmi una bomba non è che spacco pure a 3 con il djorn che bravo buonissimo, sai gli istrugo la base per un tazzo per pezzo li lancia tutta devono piangere stand and face me fai io gli faccio i golem in fontana se vuoi se allora io gli faccio l'obb e gli faccio la cronosfera in fontana vabbè se gliela fai sulla fontana la blocchi sai dai dai vediamo kiwi eh però è uscito vabbè ma buttati tu dentro io non ho l'ultimità però buttati tu dentro vai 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 due uno grande guarda Kangete, B haul-tar-di questo è quello immediato madonna ZO-O-Ust questo procuro si vince ragazzo ma ti copi e rientro ormai no non te W cX Cosa fanno? Pausa fino alla fine loro eh! Ma cosa vuoi? Ma cosa vuoi fare? Ma stai zitto! Certo proprio! Cazzo! Arrogantissimo! Alla vegeta proprio! Minchia anche gli tempi! Guarda i miei tempi! Si non sono umana! Vaccaboglia! Cari ragazzi, io devo andare, torno fra un'oretta a due, un'oretta a mezzo! Ciao! A dopo! A dota!